ecco ci siamo primo pit stop con il toyota rav4 è a 10 km fatti in città un po città un po periferia il consumo è 19,3 km con un litro e come vedete sotto il parziale 10,1 km alla prossima tappa dei 20 km per vedere i consumi del rav4